È un modo per dire grazie al più grande toscano, a Dante Alighieri, che ha segnato la storia della nostra regione, del nostro paese, la storia della cultura nel mondo. Il messaggio che Dante ha lanciato ormai 700 anni fa è qualcosa di potente anche oggi. Un messaggio straripante nella sua grandezza. Il nostro obiettivo è quello di portare Dante, la sua grandezza, la sua storia nel presente, nell'oggi e farlo conoscere a quante più persone possibili. La nostra lingua, il nostro paese, anche in maniera inconsapevole, è pieno di quello che ha lasciato Dante, che era un uomo totale, cioè una capacità di contenere universi multipli di tutti i livelli, artistico-filosofici, mistici. Quindi, secondo me, siamo pieni anche se inconsapevolmente. Poi cominciò. Tu vuochi io rinovelli disperato dolor che il cuor mi preme già pur pensando pria che ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme che frutti infame al traditor che rodo, parlare e lagrimar vedrà insieme. Io non so chi tu sei né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Cantò del giusto e del modesto, dell'assassino e del molesto. Quelle luci silenziose lassù non sono poi così distanti. Basterebbe guardarci dentro. Non serve un telescopio, ce le abbiamo addosso, dappertutto. Nell'azoto del nostro DNA, nel calcio che compone i nostri denti, nel ferro che scorre nel nostro sangue, siamo fatti della stessa materia delle stelle e i confini del nostro corpo coincidono con quelli dell'universo. Ecco perché ne siamo così attratti. Ecco perché Dante Alighieri sigilla tutte e tre le cantiche della Divina Commedia con la stessa parola. Una parola. Stelle.